Buongiorno a tutti, grazie di essere arrivati così numerosi, anche molto puntuali. Devo dire che io malignamente ho detto stiamo a Roma, capirai, prima delle 10:30 non saremo tutti, invece siamo qua praticamente tutti. Quindi grazie per essere venuti qui e vi volevo presentare il professor Giovanni Antonini, direttore del Dipartimento di Scienze, dico bene? Che ci ha sostenuto in nel fare questa nostra iniziativa qui all'università e soprattutto mi dicono che non si sente. Sì. No, il Ma dopo microfono è per la registrazione. Il microfono, sì. Soprattutto? Ne tenere due, perché questo sì. è quello dell'aula. Per fortuna ho 2 mani. È il professor Carlo Veneghini, collega e soprattutto amico, che ci ha molto sostenuto e aiutato con la burocrazia in questa realizzazione. Ecco. Do a loro la parola e ringrazio ancora tantissimo. Allora, io conosco Maurizio Benfatto da quando ho iniziato a fare il fisico, perché ci siamo conosciuti a Frascati tantissimi anni fa, Maurizio è sempre stato per me il riferimento per la parte di fisica teorica della materia, per cui quando abbiamo cominciato a parlare delle sue attività su questa parte un po' di linguaggio comune tra la parte di scienza e di classica, di sapere classico, ho detto perché non lo facciamo in università? Quindi siamo partiti con questa idea, l'ho chiesto, è stato un po' difficile surfare tra i vari uffici, però ci siamo riusciti anche grazie all'aiuto di Giovanni Antonini, il nostro direttore, e quindi buona giornata e speriamo vi divertiate. Ecco, grazie mille, buongiorno a tutte e a tutti. Dovrebbe essere così, se mi vuoi complicare, ce la facciamo. Perfetto. Allora, io sono felice di ospitarvi in questo Dipartimento di Scienze. Il Dipartimento di Scienze di Roma 3 è un po' come un tempo era la facoltà di Scienze Matematiche, Fisiche e Naturali, nel senso che ci sono biologi, chimici, fisici e anche una matematica. Quindi insomma un po' tutto lo spettro. Pure un paio di ingegneri. Pure un paio di ingegneri, sì, è vero. E quando il professor Meneghini, Carlo, mi ha detto di questa iniziativa, io sono stato felice che si potesse svolgere in questo dipartimento e ho cercato di aiutarlo appunto a sorpassare un po' di ostacoli burocratici, perché da una parte nei giorni della settimana queste aule sono occupate da studenti, il sabato noi lo teniamo un po', poi si chiude, quindi abbiamo dovuto chiedere i permessi per aprirlo, la pulizia, come si chiama, la guardiania, eccetera, eccetera. Quindi un po' di problemini, risolti tutti e veramente adesso siamo pronti per partire. Vi auguro una bellissima giornata e mi dispiace che io avevo un po' di impegni come al solito, non posso assistere, magari la prossima volta. Grazie tante. Grazie. Io dovrei farcela senza microfoni. Perfetto. Ok. Che è successo là dietro? Ah, è rotolato quello grande dietro. Eccoci qua. Ti ho detto che non ti serviva. Sì. E lui è svenuto. Ce l'ho qua. E allora, perdonatemi, io sarò un po' meno sintetico delle altre persone che hanno fatto questa introduzione, ma per il mio desiderio di raccontarvi un po' questa giornata, quello che rappresenta oggi e quello che spero rappresenti poi per i progetti futuri.
Allora, per chi non conosce la Decode, la nostra è un'associazione, oggi anche società qui in Italia, che si occupa della diffusione delle discipline tradizionali olistiche, prevalentemente di tradizione cinese, perché ad oggi diciamo, il progetto è partito dalla tradizione orientale cinese, ma è sempre più integrato anche da altre tradizioni, da altri tipi di pratiche. Questo viaggio all'interno di queste discipline è iniziato 20 anni fa, nel senso 20 anni fa è la prima volta che io mi sono recato in Oriente e ho iniziato a fare delle ricerche sul territorio cinese. Questo perché da buon occidentale mi sono sempre posto molte domande, cosa che non sempre è ben accolta in Oriente, e in cui mi sono trovato spesso a confrontarmi con esperti di queste discipline che quasi si sentivano offesi dal mio continuamente fare domande su definizioni, funzioni, fenomeni che avvengono in queste pratiche. E questo viaggio, iniziato ormai davvero nel 2000, quindi 25 anni fa, in Cina, è partito dalla mia insoddisfazione occidentale, che avendo iniziato queste pratiche qui in Occidente mi sembrava di non riuscire a trovare le risposte. E la cosa affascinante è che sono arrivato fino in Oriente per capire che molte delle risposte in realtà erano in Occidente. E quindi nel dialogo con questi maestri ho iniziato a raccogliere una serie di informazioni e con la fortuna di avere accanto a me studenti, amici, esperti di altre discipline abbiamo aperto un dialogo trasversale tra diverse discipline ma anche la conoscenza occidentale. Questo lavoro è in cantiere da tantissimi anni, ma oggi è un po' una giornata che rappresenta l'ufficializzazione di questo lavoro che abbiamo fatto tutti questi anni insieme e soprattutto con un evento che ha portato poi a creare questa giornata che è stato l'anno scorso, se non sbaglio, perché quest'anno, perché noi siamo rapidi. Maurizio ed Elisabetta che stavano già portando avanti un progetto sia legato alla fisica teorica, alla fisica quantistica, che poi è andato anche in una direzione di confronto tra scienza occidentale e spiritualità. L'anno scorso mi hanno invitato come e io? Sempre giugno. Che anno era? Giugno. 2025, io sono già nel 2026. Tempo relativo. L'anno accademico. Esatto, l'anno precedente accademico. E avendo presenziato come relatore a questa conferenza è nata l'idea di portare avanti questo progetto delle conferenze all'interno del progetto Decode, che sta costituendo proprio un dipartimento legato agli aspetti della ricerca scientifica applicata alle pratiche contemplative e alle pratiche tradizionali corporee. Quindi oggi è l'inizio dell'ufficializzazione di tutto questo percorso. Io ringrazio tutti voi per la vostra presenza, perché il vostro essere qui ha permesso anche di creare questo evento con il vostro sostegno, il vostro supporto sia nella comunicazione che su tutti gli altri fronti. Ringrazio tantissimo il Dipartimento per averci accolto in questo spazio e spero insomma, che si crei un nuovo ambiente di dialogo per tutti noi. Grazie. Me ne vado io. Ciao. Abbandonata a me stessa. Devo dire che c'è una cosa che non abbiamo fatto che è stato presentarci, perché magari non tutti, siccome siete venuti tutti per strade diverse, non tutti conoscono tutti. Quindi abbiamo Mauro D'Angelo che ha appena parlato, che già si è presentato. Monica che non vede. Ah sì, scusate. E Monica che è lì giù, Monica nome italiano perché come è noto noi italiani non siamo capaci a pronunciare il cinese e quindi ci aiutano e quindi Monica, Maurizio Benfatto che è qui davanti, fisico teorico, e io sono Elisabetta Pace, ricercatrice in fisica in un istituto di fisica ma anche laureata in psicologia. Questo così giusto per dirvi. Allora, come Mauro già accennato, io e Maurizio abbiamo iniziato questa avventura qualche anno fa, effettivamente sembrano 150 anni fa, ma in realtà è circa 4 anni fa.
per un mio incontro casuale, che poi casuale forse non tanto non era, ad un convegno con una persona e ci siamo detti, è una teologa, con la quale ci siamo detti ma perché non facciamo qualche cosa insieme su temi che apparentemente sono così lontani, ma che una volta non lo erano affatto. In fondo nella formazione dell'uomo istruito, le donne non contavano, lo sappiamo, l'uomo istruito di 400 anni fa si studiava dall'astronomia all'astrologia, il latino, il greco, la teologia, fisica, biologia, eccetera, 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 legge, quindi c'era veramente una conoscenza, oggi chiameremo multidisciplinare, ma che non sembrava una cosa strana. Oggi, vi dicevo prima, io ho queste 2 lauree, tanti mi dicono ma che c'entra la psicologia con la fisica? Oppure altri interessi che posso avere che c'entrano con la fisica. C'entrano perché io sono una persona unica e penso che sia proprio nell'essere umano questa compresenza di 2, come se fossero 2 spinte, no? verso l'alto e verso il basso, qualcuno lo potrebbe dire. Comunque io immagino un ipotetico uomo-donna primitivo che stava lì e cercava di risolvere i suoi problemi della vita quotidiana, e poi da lì è nata la scienza, ma nello stesso tempo quella stessa persona, guardando il cielo, ha avuto quel respiro, no? Di dire ma forse c'è qualche altra cosa, qualche altra dimensione, e da lì è nata la filosofia, la teologia, la spiritualità, la religione, eccetera. Ovviamente ho fatto un minestrone, c'è chi queste cose le sa dire molto meglio di me, e oggi i nostri 6 relatori ci racconteranno alcuni di questi aspetti. Ci tengo molto ad una cosa, qualcuno che pensavo fosse Krishnamurti, ma mi hanno detto che non è la persona giusta, ma comunque disse a un certo punto non è più l'epoca dei grandi maestri, e questo secondo me è una cosa molto importante che dobbiamo tutti, io per prima, tenere sempre a mente. Cioè magari ci sono persone, ecco Mauro ci racconta delle sue conoscenze e quindi ne sa sicuramente molto più di quanto ne posso sapere io, però poi ci saranno altre cose in cui io sono più competente e lui di meno, quindi anche ci invito tutti quanti ad ascoltare tutte le cose che verranno dette oggi e lasciarsi guidare anche solo da evocazioni. Cioè quando Marco Pettini ci parlerà di fisica o sempre l'altro Marco Castellani ci parleranno di astrofisica, anche se voi venite da un ambiente diverso e quindi magari qualche cosa vi sfuggirà dal punto di vista tecnico, non è importante, perché l'insieme, quello che arriverà dalla persona, la passione che ci mette, tutti i nostri relatori sono tutti molto appassionati per quello che fanno, quindi prendete anche questo, è un invito il mio, non è un ordine, prendete, ma è un invito. E l'altra cosa, purtroppo, facendo questa volta una cosa in una sola giornata, non c'è tanto spazio di interazione, però i nostri relatori stanno qui, quindi se avete una parola, una cosa in più da chiedere, una cosa da dire, scambiare un numero di telefono, fatelo, perché e qui non c'è nessuno, appunto, qualcuno si metterà sulla cattedra perché dovrà muovere le slide, ma questo è l'unico motivo, insomma, è proprio tecnico. L'ultima cosa che volevo dire è che questo, nella nostra idea, è il primo incontro di una serie di incontri che non necessariamente si terranno a Roma, perché la nostra idea è quella di creare un movimento di idee e quindi replicare qualcosa di analogo. Oggi lo facciamo a Roma, ma può essere in qualsiasi posto, spero a Bari. Chi è di Bari ha capito quello che intendo, ma può essere a Firenze, può essere a Milano, Torino, insomma ovunque, un po' in tutta quanta Italia. Per il momento in Italia, poi chi lo sa. Questo. E quindi se avete anche proposte, posti dove vi piacerebbe farlo, fatevi avanti, rimaniamo in contatto. Detto questo, vi chiedo di fare una piccola cosa per voi stessi, per poter godere di questo tempo insieme
e lasciare il mondo fuori da quella porta. Quindi vi chiedo di fare 3 cicli di respiro, adesso vi dirò come, 3 ce la possiamo fare tutti, ce la possiamo fare tutti anche a rimanere concentrati su questo. Mettetevi comodi, anche stravaccati, non fa niente, l'importante è che siate comodi. Meglio se riuscite a chiudere gli occhi, ma se questo vi fa sentire a disagio tenetevi come vi pare, insomma. E magari guardate un punto di fronte a voi, giusto per non distrarsi troppo. Quindi inspiro e con l'ispiro mi calmo. Espiro e sorrido, immergendomi in attimo, che è un attimo meraviglioso. Inspiro e mi calmo. Espiro e sorrido, immergendomi in questo attimo, che è un attimo meraviglioso. Ancora una volta inspiro e mi calmo. Espiro e sorrido, immergendomi in questo momento, che è un momento meraviglioso. Quando siete pronti, potete riaprire gli occhi e tornare qui. La meditazione non è la mia, ma di Thich Nhat Hanh, che voglio dire, se ne intendeva sicuramente più di me. E con questo buon lavoro e buona giornata a tutti.